Oh, Nico, ma che ti succede? Lascio mi stare Calmati, calmati Sì, zitto Respira Guardami, guardami Fai così Bravo, facciamolo insieme, vai Non pensare a nulla, calmati Calmati, vai, vai Vai, oh, vai, vai Continua, continua così, vai Zitto, zitto Aspetti, va un po' di freddo No, no, ho freddo Ma che freddo, non importa, devi respirare Calmati Vai, continuiamo, vai Non pensare a nulla, calmati Vai Oh, vai, bravo, visto Ci dà anche una bella giornata di sole, ci ha detto culo Vai, bravo, visto Scusami Non so cosa mi hai preso È come un blackout, veramente E non so, dici pure tu qualcosa, che è, insomma, mandami a fanculo, dimmi che sono uno stronzo Ho detto io quelle cose, sono stato io Mi lascia stare, non ti preoccupare, continua a respirare, dai Vai, non ti preoccupare Come ti senti, eh, un pochino meglio Sembra meglio quando non c'è mio padre Non di così Sai quanti Natali non sono stato a casa da solo Oppure quelle volte Dove era il mio compleanno e lui si era dimenticato e non mi ha dato gli auguri E se già mi non compleanni Oppure quando avevo cinque anni mi aveva rimanso vicino a una banda di fricchettoni E poi il giorno dopo Buongiorno figliolo Come se niente fosse È una faccia di cazzo Sono una faccia di cazzo Basta Ecco, è sempre quello che ho voluto Non mi ha mai guardato Vieni tu E ti guarda sempre Fermati Oh, Nico, che è successo? Calmati Oh, respira E sto fermando un attimo Calmati Nico, come stai? Oh, calmati Oh, respira Ciao